carino ora per il cane Aaron Binder pur c'è il cane Aaron Binder eh, ora ce lo sbatto dai non battere al male da gol che ha un male da gol dai dai è una macchetta che è mamma mia perché io dopo buona sera con il suo bandato tutto è subbandato dopo non è un giro bello siiii vabbè vabbè cavallo che cavallo che cavallo che ero accadde sei male da gol sai come c'è? vabbè che stai con il carne vabbè non è il carne vabbè manneggiate serio! manneggiate serio! manneggiate serio! manneggiate serio! manneggiate come i polli! perché non si aveva cangiato prima! perché non si aveva cangiato prima! se non gli ha fatto come ho voluto! come i polli! come i polli! ha fatto come ho voluto! come si può fare? io ho moccato proprio a torno! mamma mia! scrive come si ha fatto il suo padre! era meglio come questa bandella! è caduta voluto? non cambia! per il suo pallone di sconto! andate a trevella! un barraccio! un barraccio! vabbè testa cinza! se no fatene se ne fu un brollo! che brollo! fa fota! va colpa! ti ha scacciato! l'hai fatto buone! mamma mia! come poter me la prendi? non ti danno a 40 eh no? non danno! non ti hanno fatto tantacive! secondo me è uno degli fotti! ma il rimanere! non ti va! ma che c**o ha fatto? ma che c**o ha con pelato? ma alla mente che ho con il rumore! è difficile di fare! no! tanto della palla che... non hai scattato pure al portiere diventate la palla la palla l'ha fatto vedere! e quindi? non si parla di un poche ma che bella? bravissimo bravissimo ma che f*** bravi? mamma mia mamma mia mamma mia mamma mia non ci ha toccato non ci ha toccato non ci ha capito non ci ha toccato la coda non ci ha toccato la coda non ci ha toccato questa cosa non mi potremmo permettere di fare passo passo no non è grazia non è grazia e ho fatto semplicemente non è riparo non cazzo ma nessuno ha cambiato non cazzo allora no non cazzo bravo bravo ciao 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 generale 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 dai in destra in destra i ma il vi si qual è Anche, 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 Anche! Grazie a tutti.